Sì, non comincio a riadattare, guarda dove va. Sì, non c'è, non c'è, non c'è. Sì, non c'è. Sì, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è, non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. Non c'è. Non c'è, non c'è. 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 Non c'è.